Ragazzi un sacco di voi ci hanno chiesto un video tra me e Ludos Ovviamente chi è su Twitch sa Vi porterò un altro video con Ludovica Ragazzi se dovessimo ne vada 3000 mi piace in questo video Noi in questo momento siamo entrambi in live su Twitch Quindi vi lascio il link di Twitch in descrizione e nel primo commento Venite subito a guardarci appena avete finito il video Perché ragazzi dal vivo è molto molto più divertente Iscrivetevi al canale Buona visione Osteam è Osto cazzo come vuoi Comunque va bene dai si può fare Osto gioco e lo stream No volevo evitare i soliti da ostare sinceramente parlando Bella le orche Poi io lo diciamo ad Andre quello che sto dicendo Però non è un segreto Ho trovato il conto di la macchinetta d'oro Quindi possiamo Possiamo fare bene Ho visto gente Questa è mia madre L'ho sentita io Figuratevi voi Tanto uno Due quaranta Due quaranta Vieni seguimi È senza armi mi sa O se non è senza armi è molto Non mi sembra molto portato Poi magari mi killa Non dico di no Buonasera Chris Bella mine Raga aspettate che se no mi muore Dov'è? Aspettate che se no mi muore piccolino Cretina di merda No quello è mio Ma che cazzo vuoi? No ti prego No no Grazie I colpi Vieni Madonna che palle di donna C'era una cassa nella mia casa Posso finire di aiutare? Sì Ti vi anche startare per i cazzi tuoi in realtà Che io facevo il mio Sei tu che sei venuto a me Che se no mi muore Ok Che cazzo stanno facendo tutti e due A me falli tu Non mi sembrano così bravi Ora muoio No Non potevi morire dai No Io il lanciarazzi Chissà che ti dico Io lo prendo Beh ovvio Tu le prende Hai colpi di lanciarazzi? Eh sì Due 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 Vai a fanculo allora Dove sei? Aspetta Qui Qui Attenzione alle trappole Allora che me l'ha detto Ci cadrò dentro Quasi sono tipi da trappole Tipi da trappole Ok Qui c'è un lanciarazzi Ma sei troppo brava Troppo forte Io sono un lama Headshot Parti con me Sì o sì? Ah dia Mi giro Allora Allora mi giro Eh la puttana Quanto cattiva Perfetto Bravissima Cazzaridi che ci sono qui davanti Che l'hanno ressato pure Madonna Ti odio L'hanno pure ressato Avevo fatto La scicchinata carina Infatti è lì Sicuramente l'hanno Stare sano Dov'è? Eh no è lì sotto Beh gli ho schivato la testa Ma non importa Si continua a spostare Che devo fare Ma sei sordo Piaz? No Non mi insultare Però 31 bianco Perfetto Perfetto Cosa? Cosa uuuh? Piaz pensa che inizio mi stavi antipatico Adesso ti faccio anche davanti a noi Ancuno l'ho mancato Aspetta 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 Ti prego Aspetta Mi ha rotto Mi ha proprio rotto Sei buono Ti penso io Che bello Ma mamma mia Ma che succede a questo Mamma mia Ma quanti sei forte? Un campione vero Un campione vero Un campione vero Anomini? Anomini? Che palle Metti fuori la testa Apprendi Alla fine Stramorale Esatto Non l'ho preso Ah l'hai preso tu? Io l'ho preso Ah io l'ho convinto Di averlo preso anch'io Col caccia Vabbè Ci fidiamo Mi ha fatto male Vabbè Basta che colpisca Se colpisce me Tanto non può colpire te Quindi voglio dire Se spara a me Non può sparare anche a te Quindi va bene No Ho trovato dei razzi di merda Così Gentilmente Te ne vai a cagare tu E i tuoi razzi inutili La bimba spessiva Vabbè Daniele Una battuta No 10 Però Abbiamo capito Basta Perché mi devi fare timeouttare Tutta la tua chat? Ci penso io Tu devi stare buona Per i cazzi tuoi Ti moderi la tua Sì ma parlano di me Sono cattivi Mi già posso l'accompagnare Ma li vuoi gli scudini? Eh sì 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 Altri Otre jump E due focarelli Dove cazzo sei? Cristoforo Ok Qui Ho qui Ho qui Ragazzi cliccate il curicino Mi raccomando Eh vabbè sti cazzi Che paura c'hai Mica ci prende Bella spola Mica ci prende Come stai? Ti rispondo dopo C'è il tuo fratello in live Veramente Come si chiama il fratello? Presentatemelo perché non lo conosco Eh Che ne sai che non hai qualche fratello sparsa nel mondo Io probabilmente qualcosa Perché Esatto E lui ora si chiama ninja E 3.30 E lo sparo da 3.30 No fermo fermo Non fai niente Non fai niente Parli fermare e sono morti Siamo due bare Due bare Ti vuoi pissare col jumpino Stanno buildando in modo potente Ti vuoi pissare Ti vuoi pissare Ti vuoi pissare Sì vai va bene Vai vai Pisciamoli vai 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 In realtà possiamo anche andare al pendone normale Sperando che Dobbiamo riuscire ad andare sopra di loro però Perché se no è un casino Dai dietro se no ci vedono Presumo che abbiano notato la scala che prima non c'era Che adesso c'è comunque No No In realtà così siamo già Ah siamo a livello loro Fanculo No Ah le stanno faiettando altri due Poverini Belle queste costruzioni sono le mie preferite Ci sono più di sopra loro perché hanno il razzo L'avete visto vero in live voi ragazzi Body Eh niente L'ho preso a body perché sono sbrigato È morto è morto Perfetto sto razzo No Si è buildato al pelo A terra è uno Prova a rompere È intanto 35 È uno Esatto Era uno Era uno Bravissima Copriti L'ho visto adesso al razzo Vai vai Sono chiuso Sono chiuso Bisognerebbe cecchinarli questi Non ci worry Non ci worry No raga Tanto siamo noi in save quindi Uno l'ho atterrato Perché mi sfidano con i lanciarazzi che non ce n'è per nessuno Io ho 20 medi però in tutto ciò Io ho un K Eh allora zia Non per male ma Eh vieni qua Eh vieni qua È arrivato No perché non posso sparare Mica mi da la metà eh Cioè ma proprio stronza Siamo trovati Morici Ok Sono salito Eh ma qui c'è un po' di roba Che bello Guarda siamo in safe Dimmi se sei tu che buildi Perché io mi sto affidando che sei tu Però Sì Nel senso Cioè lo sto facendo fare Però magari Ho messo pure il jump Da me No no Quanto sei attrezzato Quanto siamo studiati Ah ma siamo 2v2 Più caldo Bisogna capire dove Perché mi sa che queste qui adesso la giocheranno Ah sì c'è ragione Mi inventico sempre La giocheranno No ma siamo 2v2 Eh la giocheranno proprio Sneaky sneaky Eh la fa Eh se sono in basso Fanno anche bene in realtà Eh dovremmo aspettare un po' Che rottura di palle adesso però dai Allora dove sono Non lo so Esatto Cominciamo ad abbattere tutto Esatto Dietro gli alberi Dietro cose Io non vorrei che ci pucino sneaky sneaky Da dietro Capito? Eh ma lì vabbè dovrei vederli dai In teoria Tipo dalle nostre scale Ecco lì là Sono un genio Buono buono Buon anno Mi chitto Che mi ha preso con lo snipe È stato bravo Due lanciaranzia Sa giocare No Porca droia schifosa Porca Ah la jump Che rosicata La jump rotta Che idiota Un altro L'altro l'ho hittato abbastanza È in cima Brava Brava Ciao Dave Arrivo io E si vince Anche prima Che prima ho visto Ciao a tutti